o questo libro è fantastico racconta di avventure e di amore come una canzone di un cantastorie adesso ve lo leggo è veramente bellissimo si intitola i paladini di francia ecco qua i paladini di francia ovvero il tradimento di gano di maganza canta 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 storie la canzone di tre storie che racconta le vittorie dei cristiani sui pagani dei valenti paladini contro i moros i mori saracini questi mori saracini sono venuti dalla spagna attraverso la campagna e nascosti dietro un monte al nemico stando di fronte sotto il monte ci sta un lago dentro il lago ci sta un mago che si chiama urluberlù guarda in giù guarda in su ed il mago non c'è più prima storia c'è un maniero c'è rinaldo che è un guerriero c'è bagliardo che è un cavallo ci sono cento paladini con la lancia e col cimiero che difendono l'onore della bella bianco fiore e c'è gano il traditore che vediamo nel momento di tramare il tradimento con la magia la magica bacchetta sopra il monte di rimpetto proprio in cima sulla vetta fa spuntare un castelletto un palazzo maledetto vi sono dentro cento bestie affacciate alle finestre lunga la foglia larga la via ecco che gano fa un'altra magia le cento bestie si sono tramutate in cento donne a forma di fate tutte affacciate alla finestra con tre corone sopra la testa a quella vista non c'è chi resista le cento fate danno una festa e i paladini hanno già perso la testa pardon la testa perdon l'onore e nel castel resta solo bianco fiore storia seconda storia tremenda che sembra quasi una leggenda nel maniero arrivano i mori e ne combinano di tutti i colori di rosso di verde di giallo di blu e il castello non c'è più non c'è più fede non c'è più onore gano scappa con bianco fiore senza guardare né in su né in giù solo lo vede dal lago blu il grande mago urlu berlu lunga la foglia larga la via urlu berlu fa la contro magia o paladini le vostre fate non son che bestie da gano incantate avete perso il castello e l'onore gano è fuggito con bianco fiore grida rinaldo vil traditore e corre corre a cavall di vaiardo gli vengo indietro con un po di ritardo i paladini dal trepido cuore torna adorata rinaldo ti ama ma bianco fiore è lontana lontana piange e singhiozza sapendo che gano la darà sposa ad un nero sultano il feroce sultano salam alem me in cima alla torre di gerusalemme e qui comincia la terza storia che al fin ci porta la vittoria con gran travaglio con gran dolore e scappa gano con bianco fiore scappa per terra scappa per mare sorpassa un'isola non si vuol fermare perché quell'isola è del mago gradasso e chi c'entra diventa di sasso ma i paladini c'entrano lo stesso gradasso di mangia e diventano di gesso e bianco fiore per mano di gano arriva la torre del nero sultano che appena la vete le dice benone per me questa donna va messa in prigione in cima la torre riman disperata in preda nel nemico ormai abbandonata poi guarda in su poi guarda in giù qualcuno la vede urlu berlu lunga la foglia larga la via fa il nostro mago la terza magia i paladini ritorna mortali volan sul mar come avessero lali volan sul mare toccano terra sotto la torre incomincia la guerra botte da orbi e giù abbasso i mori accadon cose di tutti i colori di rosa di rosso di gel di giallo di verde e c'è chi invece scusate e c'è chi vince e c'è chi perde chi perde la testa chi perde la gloria e ai nostri arride al fin la vittoria viva rinaldo il vincitore viva la sposa sua bianco fiore viva baiardo i paladini viva la chioccia coi suoi pulcini viva il castello che non c'è più e viva il mago urlu berlu abbasso i mori abbasso il sultano morte supplizio tortura pergano chi vuole essere lieto sia larga la foglia lunga la via fine